auguri a tutti i papà del mondo oggi è la festa del papà auguri papà abbiamo una canzone speciale che cantiamo in tutte le occasioni di festa e questa canzone fa proprio così tanti auguri papà tanti auguri papi tanti auguri papino auguri papi a tutti i papi del mondo per la festa del papà abbiamo scelto un libro proprio tema e questo lo prendi tu eccolo qua vedete eccoci caccapupù caccapupù no questo l'abbiamo detto l'altro giorno e ci pensa il tuo papà senti papà cosa faresti se io cadessi in acqua mi butterei per ripescarti tutto vestito tutto vestito anche con le scarpe splash e se nell'acqua ci fossero i coccodrilli beh allora peccato per le mie scarpe pum e se non mi trovassi più nell'acqua continuerei a cercarti e dappertutto dappertutto e senti papi se non fossi più nell'acqua uscirei dall'acqua e continuerei a cercarti e se mi avesse trovato qualcuno prima di te non so qualcuno che volesse tenermi con sé ma allora andrei a trovarlo e gentilmente gli direi prometti? permetti? pom pum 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 tutto e questo femmine con un po' di gentilezza si ottiene tutto papi e e se un mostro volesse rapirmi beh allora in questo caso ricorrerei alle maniere forti papà sei grande allora non c'è niente che possa separarci papino assolutamente niente non preoccuparti ci penso al tuo papà e con questo oggi auguriamo buona festa del papà a tutti mandiamo un bacio enorme mettiamo il bacio qui e mandiamo un bacio enorme a tutti i papà del mondo buona festa ciao buona festa del papà ciao buona festa buona festa buona festa buona festa buona festa